Milo Milo Curiosa qui e là, se hai bisogno lui è Un vero amico per te Vai Milo! E vai sì, il coniglietto Milo È il più bimbo che c'è Milo e l'uccellino ferito Tua Milo! Bravo papà! Papà, viene a vedere un uccellino ferito Hai ragione Milo, portiamola a casa Non aver paura, sono tuo amico Ti curiamo noi Piano Milo Ora lo sistemiamo comodamente in un gomitolo di lana Gli do una forma da nido Ecco qua Stai meglio, adesso guardiamo che cos'hai Vediamo un po', allora L'ala va bene La zampina Papà è grave Oh no, credo di no Forse si è fatto male alla zampina, Milo Aspetta, torno subito Ecco, questo bastoncino è perfetto Beh, ci vuole un po' di filo di lana in più Tieni, adesso lo puoi curare, Milo Allora, per cominciare prendi il bastoncino e lo metti delicatamente contro la zampina Lascia fare a me e non avrai più male Promesso Fai piano piano, Milo Benissimo Adesso non deve assolutamente muoversi Stai tranquillo Conto fino a tre e poi è tutto finito D'accordo? Uno Due Tre Operazione riuscita Bravo, sei stato coraggioso E tu sei davvero un ottimo medico degli uccellini, Milo Vedi, il bastoncino fa stare dritta la zampina storta Così ritornerà come prima E domani sarai in piena forma E stanotte resterai in casa, allora Presto, devo prepararti la cameretta Ecco qua Spero che ti piaccia Lo sai, quando sarai guarito, tu potrai vivere qui Dormirai in camera mia e giocheremo a un sacco di giochi Ascolta, il tuo amico è contento di essere qui, sicuro Ma guarirà e prima o poi vorrà ritrovare i suoi genitori E' lui che vuole restare E guarda com'è contento Come va, Milo? E' bello qui Ti piace avere il nostro nido, Milo? Adesso è anche casa tua Grazie Buono Sono semi di girasole Te ne darò tutti i giorni se vuoi Tu vivrai con noi nel nido e giocheremo ad un sacco di giochi Promesso Giocheremo? Sì Andiamo, seguimi Aiuto Ma, ma sono sopra un albero Papà Mamma Ritorniamo al nido Sai, questa sera per cena ci sono semi alla griglia Mamma Mi hai chiamato, Milo? Mamma C'erano l'uccellino e la sua mamma Volevano che restassi da loro Era solo un sogno, piccolo mio Sei a casa tua E l'uccellino sta meglio stamattina Lo sai Papà ha ragione Sarà molto più felice nel suo nido con i suoi genitori Forza, uccellino Puoi ritornare a casa tua Scommetto che i tuoi genitori ti hanno preparato dei semi alla griglia Addio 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 Grazie.